Non è facile. Non è facile amare un poeta. Più facile è che egli ti ami. Lui vede in te tutte le cose che tu non hai cuore di vedere, vede nel tuo passato, nel presente, intuisce talora il tuo futuro e non ti dice se felice o triste, quale discriminante tra le cose. Egli nasce perdente, non può darti, credimi, la certezza del banale sesso, non può darti gioia nell'amplesso. Sicurezza certo non può darti, amando più del corpo la tua anima, l'abile, se la privi di mistero. Ed anche tu, anche tu, povera creatura orgogliosa del nulla accanto a te, appagata del nulla che tu senti in te, deriderai il suo timido amore, non volendo accettare il salto nella gioia, quella più pura, dell'amore suo.